Ombre Hanno bruciato le città col fuoco nero della malvagia guerra. Il pianto vapora dai volti stravolti. In tanti sono morti. Ombre vagano assieme ai ricordi, tra le macerie, o nel profondo dei mari, o nel fango gelato, o cadute con ali d'acciaio. Ombre si aggirano silenziose. Chi siete? Siamo il passato, l'orrore vissuto, il presente stroncato, il futuro fuggito. Siamo molecole senza pace. Io, invece, sono nato, nel tepore della culla, occhi azzurri spalancati. Attendo il seno che mi nutre. Della guerra non so nulla e del dolore. Io trascorro le mie ore fra voci e suoni da captare, da capire, interpretare. I colori sono macchie nella luce, eccitanti come odori. Vi sento nel chiarore scivolare e silenziosi, o negli angoli più bui, sospirare nomi cari. Passata è la guerra che ci ha rapiti. Tempesta di sangue che il Dio crudele non volle evitare. Dio è il nostro carnefice. Così noi, piangenti, ti lasciamo la vita. Nel cielo è un fremere di cecogne. Tace il sibilo degli Stukas e dei Mustang. Tace la contraerea. I vivi si contano la luce del sole, stupiti. Occhi persi negli occhi, voglion l'amore. Noi esistiamo solamente nel compianto, nella stretta del cuore, ma sempre meno, sempre più lontani nel fuggire dai ricordi. Crescerai, crescerà la tua fame. Dopo il seno ti nutrirai il pane. Dopo l'odio è tornato il grano. E i contadini ai campi le falci alla mano. Ti farai grande tra uomini al lavoro. Nel frastuono della vita imparerai a viver come loro. Delle nostre voci non avrai più memoria. Più memoria.